87 87 Passato, verbi modali, 1 Passato, verbi modali, 1 We had to water the flowers Abbiamo dovuto innaffiare i fiori We had to clean the apartment Abbiamo dovuto mettere in ordine l'appartamento Abbiamo dovuto mettere in ordine l'appartamento We had to wash the dishes Abbiamo dovuto lavare i piatti Abbiamo dovuto lavare i piatti Did you have to pay the bill? Avete dovuto pagare il conto? Avete dovuto pagare il conto? Did you have to pay an entrance fee? Avete dovuto pagare l'ingresso? Avete dovuto pagare l'ingresso? Did you have to pay a fine? Avete dovuto pagare una multa? Avete dovuto pagare una multa? Who had to say goodbye? Da chi ha dovuto accomiatarsi? Da chi ha dovuto accomiatarsi? Who had to go home early? Chi ha dovuto andare a casa presto? Chi ha dovuto andare a casa presto? Who had to take the train? Chi ha dovuto prendere il treno? Chi ha dovuto prendere il treno? We did not want to stay long Non volevamo restare a lungo Non volevamo restare a lungo We did not want to drink anything Non volevamo bere niente Non volevamo bere niente We did not want to disturb you Non volevamo disturbare Non volevamo disturbare I just wanted to make a call Volevo solo telefonare Volevo solo telefonare I wanted to call a taxi Volevo chiamare un tassi Volevo chiamare un tassi Infatti volevo andare a casa Infatti volevo andare a casa I thought you wanted to call your wife Pensavo che tu volessi telefonare a tua moglie Pensavo che tu volessi telefonare a tua moglie I thought you wanted to call information Pensavo che tu volessi chiamare le informazioni Pensavo che tu volessi chiamare le informazioni I thought you wanted to order a pizza Pensavo che tu volessi chiamare le informazioni Pensavo che tu volessi chiamare le informazioni Pensavo che tu volessi chiamare le informazioni Grazie.